mesto cammino. Le ciglia erano asciutte, ancora lacrime non versavano. Come attori rimanevano rigidi ad evocare con accurato rimpianto la cara immagine. Qualche sguardo umano tentò di penetrare il mistero di quel marmoreo volto dove calato era il sipario della vita. Giornata livida. Li guardava camminare mesti, volti noti e ignoti, riuniti a seguire ciò che sulla terra più non era ultimo. Camminava seguendo lo svoltare del muretto grigio a secco eretto. Di piccoli fiori dall'occhio celeste percepiva il profumo, sorgevano sentimenti mai conosciuti e avrebbe voluto per un minuto solo quella vita rivivere. Era in un sonno, ma non sognava. Si trovò a stringere una mano di cui l'impronta delle dita sentiva. Ebbe sgomento e un lieve tocco di piuma spinto da un soffio le sciolse. Là, dietro, giunse rumore di acque palpitanti dove, tracciata dal riflesso lunare, si svolgeva una via senza fine. Ombre stupite si addensavano per udire un canto. Vide egli che a capo scoperto se ne stava. «Non ancora!» gridò. «Non sono pronto!» Ma si sentì rapito da una pace inusuale, svanendo in sé del corpo il peso greve. Vide luce suave e l'immensità dinanzi. Con un sospiro li lasciò per sempre continuare quel loro mesto cammino.